Agatè e lu sulin dalla stati, dall'inverno. Lu raggio scialucente cascica scurufunno un vavaredda. E volontà di ferro sopra ogni violenza. E ciantolo di chiazza d'ogni stagioni che smovi genti d'ogni cantonera. Voci immensa di popolo, pi femmina assinnata, si isa di basula allo cielo. Idda che fu agneddo in cia martirio, pi vucca di l'infami quinziano suttadecio, che tuppolia un vano allo suo cori, si reggiao porta con mano chini di scanto. Iddu a camula si mise a cardaciari, senza muri, cercava solo lo possesso, pigliannula la pizzola mattina e sera, volennula con vera prepotenza. Piggiriata, misi sano, ustinato la consignò con su pirchiaria in ciamburdello ad Afrodisia. Agatè, fridda, con la testa più dura di la lava, dissi no a noti chiari. Allora spini linziarono la pedri, carboni ardenti bruciarono le carni, ma non velo di sposa che l'aveva consacrato a Dio. Attassò con corpo sciaziato, ma pura, maculata, intatta la sua fede. Vergini di setti e santo nomum dalla missa insieme alla Madonna, fiora con minni tagliati, arreri stizzanti di sanno sopra un piatto. Furriao la morte cuba, scotulava la nivi di l'arvolo in silenzio, astutau cannilo offruta a miracolo, a cui sofferenza scava le midurra. Animo di Dio, onore a Iddu e a tutta la soggenti. Parola di l'angelo scinnuto di lo cielo, scolpita sopra lo marmoro, scotenno terremoto, l'ultimo momento di senso sacro. Agatè, talì amorosa, come mamma in pena un figlio che coschigli o zorrio a domanna aiuto. Di casa in casa, e conto, e nostalgia, e da che aspetta riflesso di Dio. Ogni nascio è controverso. Forse Palermo, Galermo è più sicuro. Di nobili famiglia, libera di nascita, figlia di sopacci rao, somaggi Apolla. Crescenno si senteva proprio un paradiso, facendo annata china a lei ancora, pronta allo doveri, ubbidiente. Oggi è reliquia, senti lo freddo e lo dolore di cui la porta arreri sopra gli ammi impecciati di lo scanto. Altuzza santa, nesci pillisciati di Catania, a mezzo a mutta di la soggente, cu sacco e fazzoletti anche, e ogni piccatura ravveduto ci apri cori e porti di loco di delizia. Talia un palloncino che scappa un piccirippo, ascuta Cicì con orta chianto, di sopra l'ufercolo ingiorato. Ciauria torroni e zucchero filato e arreri dolci arridi con la vucca a riso. Me ci dici, priatevi con mia, perché non minci raggia, ma solo amore. E da che vinci in giustizia l'odio che sgridava delle rene. A mezzo a cannalori, scurrio sanna, marichino. La salutano guanti sventuliati che assomigliano a voli di palommi. E pace adduciata caduna lo senso sacro a culo persi. A cui usa lesto giusta misura di scuzzetta in testa, a quali peni e tanti abusi, a qua domanna pillaffanni, a qua gusti a ghiutti mischinello, a qua di chiovo fisso, l'assetta, la riposa un momento di lucingoli e tormento e parla a Dio
per darci a vento. Cira che sguardo a leggio, a ardori e voci di divoti. Temi tutti insieme, ince e fuori lo cordone, per dire no a ogni sopruso, come feci Ida, mentre camminavo cimano una creatura dalle tentazioni e non cascavo a costo della vita. Però i figli di sto munno perso, non sono sempre teneri. Questo disonesto non conosci lo timore e servi spesso do ragione. Sant'Aida, zurco segna, giaiggia e liburiosi, indisponenti, laci, tinti, canquetono, lucenti. Li lascia muti in dall'oscuro, mentre piglia la sua via, sbriziando con tintizza verso la chiaria, a quanto benedetto di l'aurora. La fidi forti so, la fici digna taglio all'ancileggi, buona protettura di radichi profondi di terra martoriata, mentre libri aerei accontenta a tutti luri, sola la nicaredda, granizza maestosa di grazia e amorusanza, vola senza camminare dalle sostanze. Carma, come sopra una nuvola d'argento, come quando all'anciasatta si ferma lo vento. Sulla rina ciancinenza incia la cammarella. Così, d'una ancora ciato alla coscienza, e cu in carità sta in pace, la teni scitta ancora tutto l'anno, come un ciore profumato ince fora, bara e sagrato.